Nel video di oggi ragazzi vi parlo finalmente di questo Speedlite che ha rilasciato nel 2024 l'azienda Neewer Z2. Lo sto provando da circa 2 mesi, quindi sono pronto per farti la recensione. Io ovviamente l'ho provato soprattutto off camera, però dal momento che conosco abbastanza bene qualsiasi Speedlite oggi ti parlo proprio di lui. Recentemente ti avevo fatto anche la recensione nel primo trimestre del 2024 del Godos V1 Pro, quindi vediamo anche se hanno qualcosa in comune e anche le differenze tra questi due flash. Ok ragazzi, è un video sì in collaborazione con questa azienda, però ovviamente io come al solito sono trasparente con voi, quindi se c'è qualcosa che non mi è piaciuto di questo flash ve lo vengo a dire tranquillamente. Però prima di farti ovviamente la solita panoramica di questo flash per quanto riguarda le caratteristiche, e anche le andiamo a confrontare proprio con il V1 Pro, dal momento che ho visto che è sceso di prezzo, sto parlando di questo Z1, cioè il modello precedente di Neewer che rimane in vendita, ok? Un flash che ho recensionato nel mio canale, ti ho fatto vedere anche dei backstage, ho fatto anche una comparativa tra V1 e Z1, ok? E lì ti ho fatto vedere proprio che i due flash sono praticamente uguali, quindi dal momento che è sceso sotto i 150 euro è un flash che potresti prendere in considerazione, perché praticamente le caratteristiche fondamentali, soprattutto per chi lo deve utilizzare off camera, ok, abbiamo i classici 76 watt e la batteria al litio che ti dà una valida autonomia. Ok ragazzi, ti lascio il link in descrizione, seguimi ovviamente bene su questo video perché il flash che ti porto oggi è decisamente interessante. E come al solito sono andato anche a vedere la durata del lampo, cioè a vedere qual è il flash più veloce, come avevo fatto esattamente 2 anni fa tra V1 e Z1. In quel caso era leggermente più veloce Godos, ok, con il V1. Nel 2024 le cose non sono state stravolte, ok, leggermente migliorate per entrambi i modelli, ma rimane leggermente migliore per quanto riguarda proprio la durata del lampo il modello di Godos. Questa è la confezione ragazzi, adesso ti faccio vedere anche il contenuto. Io ho la versione per Sony, come puoi benissimo leggere, e è disponibile anche però per Nikon e Canon. Invece se sei utente Fuji o Panasonic, in questo caso devi optare per Godos. Allora ti vado anche a leggere velocemente alcune caratteristiche che sono proprio elencate nella confezione. Sono le solite che troviamo nei top di gamma, quindi 76 watt è la potenza massima, una batteria da 2600 mAh, 400 lampi è l'autonomia massima che avrai se lo utilizzi alla massima potenza. Puoi fare l'update del firmware con la porta USB tipo C, puoi ovviamente modificare la sincronizzazione o sulla prima tendina o sulla seconda tendina, e ovviamente puoi scattare anche in high speed sync fino a un 8 millesimo. Ok ragazzi, lo zoom, dal momento che come ti ho detto abbiamo una testa tonda, parte da 28 mm, quindi non da 24, e arriva fino a un massimo di 105, quindi non come le classiche teste rettangolari che puoi anche arrivare a 200 mm. Ok ragazzi, quindi detto questo ti faccio vedere anche il contenuto. All'interno non poteva mancare la custodia, ok, abbiamo una batteria da 2600 mAh che è dentro al flash, poi ha il caricatore da 5 volt 2 A, quindi una ricarica abbastanza lenta, lentissima. Questa è praticamente una basettina, cioè l'alloggio dove dovrai inserire la batteria, a differenza proprio dal modello di Godos che non serve perché vai a attaccare direttamente il cavo sulla batteria e basta, e poi ci sono le istruzioni e la garanzia. Vediamo adesso ragazzi cosa hanno in comune questi due Speedlite e anche cosa troviamo nel modello di Neewer che non troviamo nel modello di Godos, e anche viceversa ovviamente, perché sono due Speedlite abbastanza simili ma non sono uguali al 100%. Stiamo parlando di due modelli che sono usciti ovviamente nel 2024, quindi sono recenti. Stiamo parlando di Speedlite con la testa tonda, quindi abbiamo una parabola che parte da 24 a 105, abbiamo una testa magnetica, e tutti gli accessori che trovi disponibili sia per Godos che per Neewer sono ovviamente compatibili, quindi li potrai usare sia su Godos che su Neewer. Allora, apro e chiudo una parentesi velocemente perché secondo me va detto: se pensi di acquistare un normale Speedlite per utilizzarlo solamente off camera, ormai nel 2025 sai bene che ci sono altre soluzioni che più o meno hanno lo stesso prezzo, ok? Però se sei un fotografo che utilizza molto
il flash in camera, ovviamente ti consiglio uno di questi due, e qualche volta se ti capita vai a utilizzarlo ovviamente off camera, ok? Proprio per questo io ti faccio anche dei video dimostrativi dove vado a utilizzare soprattutto il flash off camera, ok ragazzi? Quindi detto questo, vediamo una cosa che mi è piaciuta sul Godos V1 Pro, lui l'ho provato di più. Questo flash l'avevo già apprezzato appena l'avevo visto, è un piccolo flash che puoi anche togliere, praticamente funziona se lo vai ad attivare e funziona nel momento in cui vai a scattare la foto, come quando ovviamente lampeggia la luce principale, ok? Quindi simuliamo il classico esempio, punti la luce principale sul soffitto, sulla parete, e lui va a schiarire ovviamente le ombre del soggetto. Nel modello di Neewer abbiamo questo LED, ok, che è dimmorabile, l'avevamo già visto proprio nel V863. Io personalmente non l'ho mai utilizzato, ho provato a utilizzarlo, però è decisamente una scocciatura perché lo devi accendere e spegnere, quindi se hai bisogno, ovviamente molto spesso lo terrai acceso, quindi ti scarichi la batteria, insomma preferisco decisamente di più questo piccolo flash, ok? Ricordo anche che nella testa abbiamo un piccolo LED da 2 watt, giusto per aiutare in certe situazioni a mettere fuoco alla macchina fotografica, anche in questo caso è dimmorabile. Vediamo adesso però una cosa che mi è piaciuta nel modello di Neewer, cioè questo display OLED. È un display decisamente con una grafica molto pulita, interfaccia molto leggibile, non è touch, ma credimi, con la rotellina ti muovi decisamente molto bene, non avrai difficoltà, si legge tranquillamente sotto il sole. Non sarà il display top di gamma che potresti vedere su altri flash, però personalmente mi trovo decisamente molto bene e, ripeto, molto semplice, e lo dico soprattutto per chi si sta avvicinando all'utilizzo del flash per la prima volta, quindi decisamente molto meglio rispetto a questo display LCD preistorico che praticamente ti fa venire alle volte anche mal di testa. Io non so come Godos abbia messo questo display nel 2024, dal momento che abbiamo visto che la D600 Pro 2, la D200 Pro 2 e anche Luxmaster hanno un display OLED. Perché non abbia messo un display OLED su uno Speedlight, quando avere il display decisamente più leggibile è molto importante? E questa è una cosa che secondo me dovrà ovviamente rimediare. Poi per quanto riguarda la potenza vi dico che è uguale, 76 Wh, ok, tempi di ricarica leggermente migliore quella che trovi nel Pro di Godos, ok, 1 secondo e 3, il tempo di riciclo 1 secondo e mezzo. Abbiamo una cosa in comune come questo switch per passare dalla modalità manuale TTL velocemente, abbiamo la stessa cosa qui, ok ragazzi. Per quanto riguarda la batteria più o meno è uguale, l'amperaggio, quindi quando parliamo di autonomia con utilizzo alla massima potenza, entrambe le aziende dichiarano 500 lampi, poi tu fai una media di 450, 430, ok? Comunque è sempre meglio avere una batteria di riserva. Una cosa che ho apprezzato nella batteria di Godos, puoi inserire il cavo direttamente nella batteria, a differenza della classica basettina che troviamo di solito come nel modello di Neewer, che ovviamente devi cercare di non perdere come ho fatto io, ok ragazzi? Poi altre cose sono decisamente molto simili, le dimensioni rimangono le classiche di un normale Speedlight, e entrambi i flash rispetto alla versione precedente sono aumentati leggermente di peso, sono più cicciottelli, ok? Questa è una cosa che ho riscontrato, te l'avevo già detto proprio nella recensione del V1 Pro. Leggermente migliore la temperatura a colore, cioè gli sbalzi che avrai tra una foto e l'altra nel Godos V1 Pro, e per il resto praticamente sono flash molto simili. Questo è il Q Pro, il trigger che ti consiglio di acquistare se vuoi utilizzare anche questo Z2 o anche Z1, Q4, Q2 off camera, ok? È quello che attualmente è il migliore della lineup che ti mette a disposizione Neewer. Spero che prima o poi faccia anche Neewer il modello simile all'X3, quello piccolino, ok? Però per il momento ci teniamo a questo. Io personalmente abituato con l'X3, insomma, non è facile a tornare a utilizzare una cosa del genere. Comunque dai, tutto sommato è decisamente
un discreto trigger che per l'utilizzo normale va più che bene. Quindi se tu possiedi l'X Pro, X Pro 2, con questo non riesci a utilizzare nessun flash di Neewer, ok ragazzi? In conclusione ragazzi, è migliore Neewer Z2 oppure Godos V1 Pro? Questa è una risposta che ovviamente mi mette un po' in difficoltà. Sono due ottimi prodotti, quindi ti posso dire che se tu acquisti Neewer o Godos praticamente hai fatto la scelta giusta. Ponderiamo un po' la risposta e facciamo ovviamente due considerazioni. Se sei già utente Godos, continua a utilizzare Godos, che ovviamente vai sul sicuro, a meno che tu non ti possa permettere due sistemi, ok? Perché ricordo sempre che serve il trigger dedicato. Diciamo che se sei un utente nuovo, ti serve il tuo primo Speedlight, poi magari pensi anche di utilizzare qualche volta qualche flash off camera. Con Neewer non sbagli, perché innanzitutto vai a risparmiare. Come hai visto è un ottimo prodotto, sono abbastanza simili come prestazioni, insomma sicuramente non sbaglierai, ok? Poi se vuoi fare il Pro al 100%, allora inizia a utilizzare già prodotti Godos, così non sbaglierai, ok ragazzi? Comunque ripeto quello che ho detto, Neewer mi sono sempre trovato bene, Z1 lo vado ancora a consigliare e quindi vedi tu. Comunque se hai domande ti aspetto qui sotto nei commenti, io ti do ovviamente appuntamento alla prossima settimana con un nuovo video. Ciao, alla prossima e lascia un like se questo video ovviamente ti è stato d'aiuto.